Finisce 2-1 per il Gozzano il derby con lo Stresa. Al termine di una partita rimasta in equilibrio fino ai minuti di recupero, nonostante il vantaggio dei padroni di casa sia arrivato dopo soli sei minuti grazie a una rete di Ferrari ben servito da Dalmasso, sugli sviluppi di un corner. Poco prima, al terzo, si era visto lo Stresa con un tiro di argento parato da Vagge in due tempi. Proprio il portierone del Gozzano era...